Pianchi, migliori e panchi, portiamo a parte con la lanza De Rossi c'è, De Rossi c'è E come si è portato a me? De Rossi De Rossi c'è De Rossi c'è Con la maglia azzurra, la grinta di Berlusconi E la panchina che esplode Lo sentiremo che lo fai, si mette la via Fischia, la morte, lo smica il canno Che si prende anche la pavola, la macchina azzurra, la grinta di Berlusconi Quanto apprezzamento, quanta capacità c'è E come si fossero tutti i muri del campo C'è un po' di rispondere a noi Cosa cambia, anzicosa, cosa torna Perché iniziamo